Ao compleanno de mia filha Will arro, uma frase terrestre. Sospesa nel aria come um piatto roto, e o regalo migliore sarebbe ceito morici. Era il giornal in cui avrei spento 74 candeline. Ero entrata in quella casa com la torta al cioccolato. Amanicei tremavano. P.L.E. Mossoni, cei. P.L.E. E o vestito, color turquoise, cei. Mi aveva comprato dolores per cei. Disseva cei, mi dava luz. Eliodore dougi mi pare, ancora audigi o profumo de quel, momento, zucchero, burro, uma punta de café. Helena mi guarde, come se fosse um estraneu, che aveva sbagliato indirizzo. La voce lauschi, breve, neta, senza, ironia, como se estesse pronunciando o eu responso de uma sentença já emessa. Não se hai fu rumore per qualche istante. Solo e gemelli cerri da chiavano. Nela, stanza a canto. Ignari dello strapo, quella, frase avrebbe, fato nela, mia pel. Poi qualcuno rise, nervosamente. Marcelo Serck. Diade dolçai, ele atmosfera com uma betuta. Malá mia testa. Era um elenco chei. Cominciava a escorrer come um nastro. La telefonate noturne per saudi. La volte chei avevo firmato, come garante per presti chei non venivano. Ripagate, la spese medici chei avevo sostenuto, quando lei era melata. Gli studi, te avevo finanziato, la picou, emergenze risolte, com assegni rapidi. La volte, te avevo laciato, um assegno nela, buca della posta, esperando te fosse ele último ailto richiesto, e invesse, diventasse ele abitudine. Lu senti questo, disse, ma la casa sembrava ospitare uma coisa pi, che una família. La torta estava ele, imacolata, e eu avevo, in mano il coltello, come se potessi, tagliando a fete, dividere ok il dolor. La mimani, abituate a cucinare torte per compliani, e sene. Si rifiutavano de avere rege, uni. Não fu solo um insulto. Fu la sama de decene. Se vous já ascolter, questa, história fino, alla fine, e capire perché, o celto disparare per proteger-me. Escreve-te, adesso, te prometo. Cei, sei, cei, racconto, e vero, e pu. Parlare, a molte dancei. Come-me, rano pensato che amore, fosse sinônimo de dovere senza limiti. Questo não é um raconto de vendetta. Ela é a história de uma dana Chase peso gran, parte dela vita ter insieme, uma família, e ela fine dovuto, imparare a ter insieme se stessa. Ricordo ancora quando Helena era piccola. E Piedine Fredi sumiu grembo mentra lá. Culavo la notte. Não, se maternità, che non obia, pagato. E o conto a caro preso. Permear o preso era stato fato de tempo, de denaro e de abandone de mistessa. El elenco del cose che avevo fato per lei somigliava uma lista dela espesa. Eliano, incoi, o ripianato, eu, debito per, o intervento urgente, e prestiti per lá, sua atividade, falita. La renúncia ao viaggio, che avevo, sognato com dolores, per aiutar a ricominciare. Avevo preso lá a responsabilidade garante per um mutuo, pensando che fosse um gesto. De amore, che, se sarebbe be, risolto, naturalmente. Invece quel gesto se transforme em uma catena, invisibile, che mi teneva chegata, a problemi, altrui, crescer uma filha, e poi, vederla, seguire la strada del indipendenza, finanziaria senza riconoscere, e próprio se debitia motivi, e una ferita chei se alarga lentamente. Se hai sono state letter, promesse, pote não mantenuti, mi dissevano. Mama, sei sempre lá, migliore, e eu sei, credevo. O tradoto, que o encorajamento, in saúde,
e favori. O coperto buti chei, pensava o temporanei, e chei invesse-se sono transformate, em habitudine chei, pesavano come piombo. Dopo 45 anni de continui, rimpiasse, sostegne, e salvatagi. La parola dovuto cessava de esser solo econômica, diventava maral, debito, chei o portavo, come marchio. E quella sera, quel, saribi, meglio chei, tumorici. Fu lá, rivelazione ci, per Helena quel marchio, era embaraçante scoxiatura, não raconter. Ogni cifra, como se fosse una confessione de peccato. Malácio, que qual que dato perchedale, cifre, nasce lá concreteza, do sopruso. Sei sono, state anni inquei, o tranquilamente messo da parte pi, de metadela. Mia pensione, per coprire spese, familiari. Tas escolasci per, e gemelli, interventi dentici, paguete a retrate. E arche interventi, stezzi celei, mi cedeva, de sostenere per che, avrebbe trovato, lavoro dopo, o contribuito com migliaia de euro, o girato assegni in momenti, in quei, não avrei, dovuto. Toquer, ai mai, rispar-me. O firmato, come garante, perdu, mutui. Uma de quel firme, anni dopo, avrebbe sonato, come uma condana. A banca, linguagem frédido. E quando la rete não arrivano, e o garante scopre de esser e o responsabile. O visto lá minha casa, quella che avevo ipotecato per comprare uma parte do debito. A parare suli comunicazioni ufficiali come bene garanzi. Lá imagine de quei, sacrifici tornavano, a gala come fotografi sbiadite, la ricevuta, Deus pedei, incolata sul frigorifero, la lista degli assegni, la chamate registrate in quei. Helena me implorava, e lá minha resposta sempre pronta. S. Tilo du, era faça lesser generosa. Quando ogni gesto era acouto, come, amore. E doloroso a meterice, la generosità era stata male interpretata. Sheila mia disponibilità era stata trasformata em a vida richiesta. Dopo, la frase de Helena, la casa si riempie de rumore de fundo, che non capivo, pi. E o cetio de orológio, e o rotolare del sediai, la televisione che improvisamente era solo ronzio. La prima, reazione fui o silêncio dentro de mim. Poi uma rábia, lucida, che non aveva niente, de teatrei. Era lá, chiareza de chi. Finalmente vede o conte, e capisce che la sua vita. E stata, contabilizzata, senze e o sul. Consenso, não volevo urlar, não volevo ausare, la voce, volevo solo, supir per che, la domande che, mi se affolavano in testa, erano semplici, e precise. Da quando o mio afeto, e diventato debito, quando, ele aiuto, si é trasformato em obligo, a che ponto si é persa la riconoscenza, e se é imposto, e o direito alla riche. Continua, Helena não capiva, o forse capiva troppo bene. Mama, não exagerare, disse, evitando mio esguardo. Estou scherzando. Saitei sono irônica. Era uma frase comune per lei, spesso usata per sminuire. E mei tatili. Tentative de mettere dei palete, ma quel giornal e l'ironia non regueva. Non aveva il potere de macerare la ferita. Quella notte, tornai a casa e não dormi. Volai tre memoria e contabilità. Ricevete strat conto, ve que é ricevuti. Contra ti, polverose, com afirmas che, avevo messo. A volte senza leger, per che fidar-se. Era il mio modo de proteger. Contai. Non per colpevolizzare, ma per capire la portata. Tirai lassum, andi saudice avevano, attraversato la mi mani, e não erono mai tornati. Não o intenzione de mettere numeri che non conheciate. Ma lá realtar, e che era uma cifra che. Se fosse stata investita per mai mi avrebbe dato uma serenitate non
avevo mai conheciuto. Não me sona usata, quella mattina com e, proposito de esparrai. Lá, decisione matur, piano, trella lacrime e la lucidità. Capice não, era pi, possibile restare nella. Stessa casa, com la stessa abitudine, nello stesso ruolo, che me consumava. Se volevo preservare quel pouco de dignità, che me restava, dovevo segnare, confine neto. Não era uma fuga ai morale, né? Um ato de ribellione giovanile. Era uma celta de autodefesa. E o primo ato de autodefesa fu interno. Smettere di essere disponibile. 24, Orisu 24. Iniciai a não responder imediatamente à lei Shayamat de Helena. Era piccolo gesto che me faceva sentir estranamente leguera. Poi, lentamente, cominciai a mettere ordem nei documenti. Metodo, uma piccola ossessione pela verità materiale, faturi, strati conto, ricevuti, laumessi in una cartellina. O escrito note accanto, deite e pico spiegazioni, não estava pensando vendetta. Volevo avere uma certeza. Dossiê che raccontasse la mia versione dei fatti, com la freddezza dei numeri, perchei numeri non cancellano, e o sentimento. Mate dano lá, misura deu dano. Parlai com dolores, a mia vicina de sempre. Che non aveva, mai considerato la questione. Finanziai se non per consigli, culinari. Lá disse la verità, tutta la verità. Lá guardai negli occhi, e pronunciai sei. Che non avevo, mai dichiarato, a de alta voce, não posso pi, vivere cus. Lei não rimese, surpresa. Forse aveva, visto pi, de quanto me ero convinta. Allora faxiamo, in modo cheicia, la tua vita. A ricominciare, disse, e fucus chenise, la parte pratica freda quanto necessaria. Não condivider, ogni detalho, tecnico, non sono che insegnere a nessuno come sparire. Não é quella l'intenzione. Dir, solo che la prima coisa fu consultare un avvocato. Non per mettere Helena sato giudizio, ma per capire o mai diritti. E o Sr. Vargas, a puerto valarta fu chiaro, Senhora Carmen, lei diritto a conhecer la posizione. Dei suoi bene, a supir per coisa firmato, e de su diritto, decidere come proteger-si. Sentilo pronunciare la parola diritto, nel mio stesso mondo fu balsamo. La legge pensai diventa, aleata, quando lá parole non bastano. Xi occhi, consulto ao consolato spagnolo. Volevo sopir, cosa sarebbe. Sucesso se me transferissi. Não estava, ancora, projetando uma fuga. Estava solo explorando, possibilitar, e o doutor Torres me ricevette com respeito, e me spieghi, quale valutazione sarebbero state necessore. Non fu uma visita humilhante. Anzi, mi sottoposi a uma série de testes che portarono a uma conclusione semplice, ma fondamentei ero lucida. Não viera algum decadimento cognitivo. Era certificato che mi restou la faccia e la dignità. Nei giorni che seguirono, la tensione com Helena Almen, a ristest arrivavano com a solita intensi. Mama, posso haver anticipo? Avrei bisogno de coprire. Ogni frase iniciava com a necessitar, e finiva com a mia disponibilità. A certo ponto me resi conto che se não avessi imposto dei limiti la mia pensione sarebbe stata consumata come acqua che scorre via da rubinetto roto mai limiti devono esser messi com chiarezza non come palliativi e non ero pi disposta palliativi. Nel frattempo, mi informai sui conti. Scopri così che mi fecero male, pagamenti automatici che non
ricordavo de haver autorizzato prelievi piccoli ma costanti, a segni girati, per spese che não erano estretamente urgente. Não acuso nessuno senza prove, ma o dolore resta o dolore. Quando si è generosi per troppi anni, la generosità vem presa per scontata e trasformata in routine. Quando si è sempre lá, soluzione diventi la scena finale de film chegli ao trideno per concluso, senza dirti, io copione. Se era uma parte de me per orgulho. Não voleva cheio mil. Nome venisse associato a falimento. Lá minha casa era o luago de Riccardi, do primo Bacil, della prima fotografia de Helena com o grembiule da escola. Lasciare não significava cancelar tutto questo. Significava criar espaço per uma nuova vita. Ma come se esse da una, vita cherai costruito peso a peso, espesso com sacrifici e rinuncie. Non si è manuale per questo. Se hai sono decisione pratici, e se hai sono gesti, che valgono pei, de mil parole. Decisi de proteger ai maior, interessi com azioni concrete. Sobre, mudai alcun password, presi apontamento, com consulente financeiro. Il signor Ferrer, perché mi spiegasse come mettere ao securo, e rispar-me-te, ancora possedevo. Non volevo mosse azardate. Né? Investimenti miraculosi, volevo solo stabilitar minemar, piano cheio, me permitisse de viver dignitosamente, senza depender da richesse, continue. Parlei com lui de imposte, de rendimento basse massicuri, de assecurazione che non promettono, miracoli ma garantiscono. Certeza. Nel fertuto questo, escresci uma letra A. Não lá escresci como uma minacia, né? Como ato de reza. Era uma coisa lucida. Elenchi, date, scadenze, spiegazione. La letra não portava o tio. Portava lá a testemunhança de uma vita data a ponto. E, ao tempo stesso, aviso. Não posso esser la cassaforte de nessuno. Lo escresci perché volevo che, la verità stesse su carta, che non fosse solo uma voce smunta ou uma discussione telefonica. Volevo che sei fosse traxia. Perché quando se entra em contese familiare faça al che, la memoria cancelli e detalhe che se rendono giuisce o inocente. Dolores me aiute. A confessionare uma piccola borsa. Não perfugigire com drame, ma perrandare via com dignità. Avevamo parlotto de Barcelona, coesi per gioco, anni prima. Quando imaginávamos uma vecchiaia fata de passeggiazzo e marciapiede e café em piazza. Quella città divente, improvisamente, e o simbolo de una possibilità. Uno spazio da ricominciare com tranquillità e imparare nuovi regole. Não era uma fuga romântica, era uma celta pragmática. Avevo amici lá, come Luisa, che mi avrebbe ospitata per qualche settimana, e questo mi dava uma rete iniziale. La pianificazione non fu fatta alle spalle de nessuno con cattiveria. Chiamai Ilse or Vargas per assicurarmi che ogni passo fosse legale, mentre sistemavo documenti e facevo fotografie del ricevuti. Pensava quanto la burocrasia sia fredda e, allo stesso tempo, quanto lá sua fredideza sia necessaria. Serve a não confonder la volontà com l'illusione. Non mi misi a cercare scorciatoi. Non mi interessavan. Ele a ideia de sparare se transforme em uma celta de espostamento controlado. Lasciare, uma letra. Assicurar-se, che ao mai, conte, fossero em ordem, fere em modo che, e servizi sociali, e emai, legale sapecero, dava trovar-me em caso de necessitar. Não estava abandonando, estava seguindo lá, distanza come misura de protezione. La mattina della partenza fui attraversata da uma série de emozioni che si succedevano,
senza lógica, aparente, paura, solievo, senso de colpa e poi, surpreendentemente, emozione. Nuova, libertar. Sapevo, che non sarebbe stato ritorno a passato spensierato. Non sarei tornata a casa, pensando che tutto fosse risolto. Mas sentivo, nella quello era passo necessário. Sciudo uma porta senza l'intenzione di urlar belo cus, sciudo uma porta per che desidero, aprir-ne altra. Parti com uma piccola valigia, a foto de família in uma busta, lá, letra nela, quali avevo, elencato, e mais, sacrifici e espiegato. La ragione dela, mia celta. Não, era uma fuga clandestina. Dolores, me acompanhe, fino ao táxi, e mentrá, e o veicolo svoltava verso L autostrada. La città sembrava osservare, e o mio ato, come ci guarda, uccello che prende, e o volo per la prima. Volta, não sapevo come avrei reagito ao primo jornal em uma città estrangeira. Não imaginava che Barcelona sarebbe stata allo stesso tempo difficile e generosa. Quello che sapevo e che não potevo pi continuare a vivere nela, casa che. Qualche ora prima aveva risonato de uma frase che mi aveva squarciato. Mentre o táxi me portava ao aeroporto. Minha filha Chia, per lá, prima volta com voce diversa. Mama, deve sei, disse. Se aí fu silêncio pieno. Não rispose subito, la tentazione di spiegare tutto, de raccontare e detalhe, era enorme, ma non era o momento per spiegare. Era o momento de proteggere Siai, che avevo ormai riconquistato. La mia autonomia. Sono via per po', la rispose finalmente, com a voz ferma, o bisogno de tempo per rimeter em ordem. La mia vita. Lá sua resposta fu misto de panico e rabia. Come poei, andartenicus. Rai laciato tutto. E gemeli, e la casa. La parole, se accumulavano come sassolini lanciati, contra vetro. E o sapevo che la mia, a senza avrebbe, prodotto conseguenze, pratiche, ritarde, nei pagamente, scadenze mancate. Responsabilità, che sarebeiro, ricaduti sushi, restava. Non presiquela, decisione a quel erlegheiro. Sapevo, cheseai, sarebero state, ripercussione concrete. Mas se uma diferença trei, permitteri che la tua vita sia consumata e usare la tua esistenza per riparare, per sempre e but degli altri. Avevo scelto la seconda come ultima risorsa. Salendo su aereu, provai una strana sensazione di vertigine, non per la paura do viaggio, ma per la consapevolezza che stavo laciando rolo che mi aveva definita per anni. Com quel volo, laciavo a che a possibilità de subir ancora. Não era uma dana che odiava la própria família, amava Helena e gemelli, e non volevo residere radice erano profondi. Amavo a che me stessa, e per lá prima volta in tantiane. Lumici só pra ogni outra coisa. Arrivai a Barcelona com e o quarry bateva forte e senso de relutante curiosità. Não sapevo che la cose se sarebero complicate. Chiamete, incessante, accuse de declino mental, la burocrasia, che avrebbe, indagato, e servizi sociali che avrebbero, bussato alla mia porta. E não sapevo che quella decisione avrebbe. As caten de eventi che avrebbero messo alla prova non solo me, ma a che ci me estava em torno. Ma in quel momento, seduta su marciapiede, davanti ao mio ostello provisório, com a valija canto e o turchese do mio vestito, che contrastava com o grigio dela. Città, senti uma calma impensata, não avevo
ancora fato ai conte com o e o resto do mundo. Lá conseguens economias per lá, minha família, e o fato tchê lá, garanzia tchê, avevo sotoscrito, sarrebebe stata tevata, lá rexis, chegali, tchê sarebero, arrivate. Não avevo, ancora em contrato ilse, orferre de persona per pianificar. E, reordino, dei mai, rispar-me. Ma avevo fato qualcosa de semplice, e ao tempo stesso, enorme. Avevo dito, no a habitudine che, me consumava. Avevo, reso público quello che, era stata, la mia vita di doni, e de debiti. E o primo, giornà a Barcelona, mi sedete in una, piazza, e guardai-la, persone passare. Seerano, anziani te, parlavano, cão ilquem. Copi, chei, sitenevano, permano. Studente, chei correvano, congli, zaini. In meso, aquela multitudine. Me senti menos sola de quanto haverei imaginado. Era como se existisse uma comunidade story não raccontate. Den e o homini chei, avevano, fato celt difficile, per protegere la loro dignità. Non tutti la finestre se aprono facilmente, ma quando se aprono, lasciano entrare, ariano ova, e o avevo apenas spalancato la mia. Fui in quella piazza che ricevete, la prima meio che mi avrebbe cambiato la traiettoria, jornalista de uma rádio local che, dopo aver sentito uma versione della mia storia da amica comune, mi scideva, se volevo raccontare la mia esperienza. Não ero sicura. Não volevo trasformare o mio dolore in spettacolo. Eppure, qualcosa dentro de me capi, chei raccontare, poteva essere occhi, riconciliazione, dare parole siai, chei era stato taciuto, e forse aiutere alterdem, a não perdere la loro autonomia. E que lá a história se complica. Perché, agne celta che, prendi, a che quella fatta com amore e lucidità, genera, esite che, non controlli. Mentre, sistemavo, gli, ultimi, detta glidella, mia, nuova vita. Non potevo immaginare scelami, sparizione sarebei, stata seguita. Dalla telefonata do consolato, dali visite de medico che doveva certificare la mia lucidità, dola arrivo de avvocati che contestavano, la mia decisione, e doleco publicau che avrebbe trasformato una vicenda familiare in una storia condivisa. Ma questo era ancora lontano. Per ora, ero seduta su una pancina, com a letra ancora nel mio cassetto. La valigia vicino e la sensazione che, nonostante tutto, avevo fatto seai, che dovevo, fer per sopravvivere. E mentre il sole tramontava su Barcelona, pensai a una coisa che non avrei mai dito prima, quel jornal, e jornal do mio compleanno. La frase de Helena mi aveva spesata e, allo stesso tempo, mi aveva svegliata. Era come se qualcuno mi avesse chiesto de contare ai mai anni, ai mai doni, ai mai limite e de segliere la vita che, ancora potevo, vivei. Não era semplice, ma era l'unica cosa giusta che avrei potuto fer per me stessa. La meio do jornalista arrive, quando ancora non avevo sistemato la valigia nela. Stanza de Ostello. Era breve, cortese, com quella curiosità che sa esser gentil quando non è ancora diventata spettacolo. Mi chiese se poteva intervistar-me, per qualche secondo pensai de rifiutar. La mia storia era privata, peso de carne viva, che non desideravo trasformare in intrattenimento. Poi ricordai la pancina, e o sollievo, che avevo provato, guardando la gente passare. Ricordai la dan e gli uomini che imaginavo nascoste dietro eu loro silêncio. Se parlare poteva,
impedire a qualcun altra de perder-se. Estessa, come avevo fato, iu, forse valeva. La pena provare. Ela intervista fu, lento, apre-se, e o microfone registra, lá minha voz tremolante, olhe niso e poi, piano, pi, ferma, raccontais senza drammatizzazione. E numerice avevo, registrato, nella cartellina. La notinsone, la firme messe per fiducia, la sensazione di ser diventata, conto corrente ambulante. Não inventai dettagli, não naqui per convincer. Dier, la verità, era già suficiente per escutere qualcuno. Paio de giorni dopo, ela intervista pés, em rádio e una redazione local, sinteris. Da L, la história, prese e sua cammino. Não fui imediatamente successo virale, ma cominciarono ad arrivare messaggigi. Prima poche decine, poi centinaia, Dante escrevevano. Anche o firmato come garante, anche o sono estanca de esser, la cassaforte de família, o laciato mio marito, per lo stesso motivo, ominice, raccontavano, simile dinamiche, consequato, o loro, genitore, messagheghi, comovente e, talvolta, cruxiate, alcuni mi ringraziavano per aver dato voz, a uma situazione che, spesso, resta-se uta, per vergogna o persenso do dovero. Não volevo esser heroina. Volevo solo chei, se capisse chei certe cois, accadono davvero, che non erono, esagerazione o rancore, da vecchia signora, quella attenzione, midiática, misisato, uma luz diversa, o que é a família. Non tutti accolsero lá. Mia celta, com gentileza. Ai giorni successivi, a Barcelona furono pieni de telefonate, dal consolato, da emiche, da jornaliste. Poi arrive, a prima inquietudine concreta. Helena e Marcelo, presida ao panico, ricorseram a misuri non avevo previsto, denunciarono ai servizi sociali, suspeito decadimento cognitivo, esperando che uma valutazione medica mi facesse tornare a casa perriu, bena de nipote. Ela acusa, fu dolorosa nela, sua fredideza. Não se tratava, de suplice per denaro, ma de meter in dubio la mia capacitade giudizio. Fu in quel momento check-up. Che la mia decisione aveva toccato, cor de profondi e pericolose de quanto avessi imaginato. E o consolato intervenne com discrezione e o Dr. Torres, che me aveva, visto per rei, teste iniziali, fu chamato, deu físio, a rilaciare, parere. Não se tratava de uma formalità. Gli assistente sociale volevano, acertar-se che não fosse, vítima de alcun, abuso da parte de Terzi, né? Em stato da quei não potevo defender-me, ricordo la stanza del ambulatório com pôster sul muro, el orologio chei sembrava bater forte do solito, e o medico me fiz, domande simples, poi complesse, osserve, a minha memória, valute, la coerenza, del risposte. Quando eu referto os que deixar, quello chei e o já sapevo, nel profondo, ero lucida, capaz de entendere e de volere. Senti uma estranha gratitudine, per quella formalizzazione. Não me serviva la patente. Della verità per esser valida, ma quel figlio, fui util per duesse avesse voluto, depotenziar-me com acchius. Nel frattempo, la situazione economica a casa Degner, come avevo previsto. Ela ascensa degli argini. Che avevo fato da sola per deceni laci, emergere buti, che non erano, improvisamente sparite. Bolete rimaste, a escadenza, rete non pagate, conte automatici, che continuarono a indebitare, nucleo familiare, ormai senza, risorse immediate. La banca, a cui avevo garantito mutuo inisi, a inviare comunicazione ufficiale. Não fu uma surpresa,
ma fu comunque dore vedir a parola execuzione in documento. Il senhor Vargas, che, avevo consultato prima de partire, mi aveva spiegato la possibili conseguenze, e l'attivazione della garanzia era una realtà che poteva succeder e che avrebbe portato a conseguenze concrete. Non se hai fumistero la casa, quel benace avevo ipotecato com esperança e temore, vem infine aquisita do Instituto Financiário. Ricordo il giorno in cui appresi la notizia. Ero seduta em bar, em uma travessa de Livorno, com uma tozza de café ormai, fredda davanti. A mim, provai uma escarica de sensazione che se me chavando confusamente. Tristeza pela perdita materiale. Solievo nel non dover pi. Eser e o riparatore de uma situazione che non era solo mia da risolvere. E senso de liberazione per sé, in quel destaco se era. La possibilidade ricostruir senza quella zavorra emotiva. Não estou que a dir vice não me manque. La casa mancava e come. Mala sua perdita não era solo privazione. Era aquele inevitável resultado de uma dinâmica che avevo interrotto per proteggere me stessa. Lá, conseguenze pratis furono, pesante, pela família. E gemere furono costrete, a cambiare escola, alcune spese venero tagliati, la quotidianità, se ridimensão. Não me endurisco, nel daer che fu, uma vendetta. Fu la tracia del azione, compiuti, nel tempo, e o avevo e o conforto, discutibile ma reale, de aver tolto, la mi risorse, da passo sem acqua, loro trovarono, e o preso imediato, de quella celta. Eu não do maral che, porto com a me, non o desiderato, la povertà altrui, ma non potevo continuare a offrire lá. Minha existência em câmbio de promessa não mantenuti. Fui em quel período cheiu-se Orferrer, e o consulente. Financiário che avevo, contatato una, volta arrivata in spagna. Me propôs piano prudente. Não era nula de sugestivo. Depositi a basso rischio, una riflessione su rendite e liquidità. Uma tensione alipicou, spese quotidiane, che, somate fano la differenza. Mi spieghi, cose chei, allora mi parevano noiose, ma che divenero, strumenti de nuova sicurezza. Imparai allegher strat, conto com o chei diversi non pi, come coupe, ma come me pichei. Me indicavano, dava estava andando. Com lui butamo de uma estratégia per recuperare, per quanto possibile, uma parte do capital che me espetava. Não fu fácil, né? Imediato, ma com consulenza legale, e la mediazione fu possibile ottenere riconoscimenti, che portarono a recupero parziale. Não fu uma samache, restitu, gliani perduti, ma permise de haveria uma base su cui costruir, nei mesi successivi, la vita a Barcelona. Assunse o ritmo dela. Quotidianità rinovata. Me inscrevi a curso de pintura. Perché avevo sempre rimandato o desiderio de mettere colore su tela. La manie habituati a tagliare torte e a scrivere a segni. Scoprirono nuove gestualità. Luisa mi porte, a passeggeri pel raval, mi present, amit chei, eron states patria, come mi. Dandimezza et ache, avevano ricominciato, per vari motivi, la compagnia era umile, fatà de café, de consigli pratici, de raccomandazioni su medici, su parrucchieri che non guardavano come reperto damasio. Me iscreci a quei a laboratório de escritura. Não era imediatamente a estesura de livro, ma o desiderio de meter ordem comparou-lhe, per capire meglio quel che avevo vissuto. Fuel, tra, exercício de Sheina e uma página escrita, a mano, che, cominciai a buttare, e capitole. Não volevo vendicar-me. Volevo, che,
fosse, útil. Escrevere fu, um processo catártico. Metevo em fila e Ricardi. Appoggiavo la ricevute vitino ao computer. Ricreavo il suono del chiamate noturne. La memória, a volte, tradisse e mitiga. La escritura, chie de prove, inseri strati dela, letra chei, avevo laciato. Spiegai, e passaghe de chei, me avevano portata, a desidere de allontanar-me. Raccontai la sequenza, degli, encontre, com ele avocato e com il consulente. Não inventai, não gonfiai, fu um racconto austero, dignitoso, attratita cliente nel, descrizione ma mais presente. Verso inipotil verso lá. Complexità humana, che está, daetro ogni gesto. Quando o manuscrito fu pronto, não fu la luz de um sucesso imediato. Cercai um editore composinza, encontrai porte chiuse, e a que consiglicei me feceru pensare de rivedere passaghi. Um piccolo editore, independente. A trato dalla sincerità dela, voce e dalla dimensione. Social dela, vicenda. Accet, não aspettavo, il triunfo. Esperava o solo chei. A minha vicenda, potesse esser útil, ad almeno uma pessoa. E o livro Osk, com uma copertina semplici e una prefagione chi. Parlava da importância de mettere confine. La premi vendite furono modeste, ma gradualmente se diffuse. Alcune trasmissioni radiofoniche. Um paio de blog. Testimonianze de Dancher, se riconoscevano nel mi parole, inaspettatamente. Divenne um ponto de riferimento, peixe cercava instrumente per capire, quando ele aiuto passa, dola altruismo, alla dipendenza. La risonanza pubblica porte, a que a resistir de interventi em gruppi de suporto e conferenze. Não cercavo e o palco. Temevo lá, retorica, faça, tuttavia scopri. Te raccontare, la mia experiência davanti alternando, ascoltare story share, rispecchiavano la mia, creava um specie de cura coletiva. Se formarono piccoli gruppi in cui se parlava de saúde, de dignità, de come dar de nocenza sense de culpa. Não era um programa político um manuale de tatiche. Erano incontri in cui se imparava a defender uno spazio personale. A volte venivano uomini, a volte Giovanni, e lá a riqueza estava próprio nela. Varietà de voci che se mescolavano. Cá o tempo arrivarono. Letter dai gemelli. Não era Helena a escrevere, ma i ragazzi. Piccoli, fogli condizene. Pousses composti e qualche frase confusa. Não volevo che succedesse cus, não capivo, disse uno. E messaggi di si, era miner, me provocarono tenereza, e una protezione istintiva. Me adoperai perché, e o mio racconto, não diventasse um martelo contra de louro. Não erono gli, autori del decisione, nel interesse familiare, ai bambini subiscono, prima de capire. Aquel letter rispose com carese de parole, spiegai perché avevo celto la distanza. Li rassicurai sul fatto che, li amavo, e li incoraggiai a coltivei la propria autonomia. Lasciai aperta la porta do dialogo, senza rinunciare ai. Limiticei, avevo, imposto, anni, passarono. La notizia della mia storia raggiunse alter, regione, e inaspettatamente. Fim. Per avere um impatto ampio sul dibattito pubblicò. Si parlarono de diritti degli anziani, de consenso informato quando se firma come garante, de come proteger pensionati da abusinon, sempre violente ma, igualmente devastante. Não entrai nel polemiche com arrogância. Participei, quando pensavo de poter portare, qual cosa de pratico e humano. Lá a mia história divenne uma lente per osservare, questione che spesso, restando sepolte, sato il tapetudel, si é sempre fato cus. Helena, nel frattempo, alternava richieixe e silenzi. A volte chamava, suplicando ailto per espécie urgente.
A volte mandava mensagem de contorno, menos acusatório. Se aí furono que tentativa de reavicinamento. Uma torta laciata sul pianero titolo. Uma telefonata in quei, a suai parole tradivano, vergogna. Lá, su scusi, arrivarono, infine, in uma missiva. Formale, qualche anno dopo, la mia partenza. Disseva de haver capito, e suoi errori, de ser-se resaconto, da empatante cheio sua. Comportamento aveva avuto su, de me escreveva de esser, em terapia, che Marcelo aveva, dito coise de coi, se vergognava, che e gemelle, lavevano, fato domande, che non sapeva, come rispondere, la letra cercava ponte, lessi, quella letra pi. Volte. Sentia o desagio de ved, uma crepa force e riparabile. Ma lá, saguetsa che, avevo guadagnato nei mesi lontani, mi sughe, cautela, não era momento de cancelare, tudo com. Colpo de expugna, la ferita poteva esser, riconheciuta, senza che, perquesto, se cancelassero, la conseguenze. Rispose com chiarezza. Apressava scuse. Ero disposta a valutare piccoli, contate per il bene dei nipoti, ma não avrei. Reaperto i rubinetti che. Avevo, che uso senza. Garanzi concrete. Era uma resposta che mantém, a porta socchiusa, senza tornare indietro. Sei fu, per, episódio. Che mise in luz, quanto lá. Relazioni familiari, possano esser, complesse e stratificate. Qualche tempo dopo lá. Letra de Helena. E-mail anônima arrive, alla redazione de giornale local, accusando-me de haver orchestrato tutto, per publicitar, de haver abbandonato la famiglia per fuggire ele, responsabilitar non fu accusa legale, ma uno schiaffo, alla minha, dignitar. Respose publicamente com calma, espiegando o iFet, mostrando lá a documentazione necessaria e ribadendo chei. La mia celta era stata presa com honestar e com il consiglio de professionisti. O clamore suspense, ma mi lasci. Lá, certeza, chei raccontare. La verità. Spone, per, e ok. Elio Nica, strada per. Cambiare sistema chei. Espesso protegge, gli abusi, próprio peixei, restando nas costei, e o livro, entanto, prese piedi in libreria. Não fu fenômeno da copertina, ma trove e o sul publicou, especialmente tradan, della mietà e outri, che se riconoscevano, nel dinamiche, domestiche, che, descrevevo. La presentazione furono loghi, de confidenza. Signori che raccontavano, episodi simili, gruppi di supirri, che si formavano espontaneamente, io, che credevo de voler solo, riprendere po' de autonomia, mi trovai a dover ascolter e a dover daer, non si et soli. Imparai a modulare lá. Mia rabbia imparou-lhe, che potevano. Illuminare, percorsi cita, cal tempo, la mia vita Barcelona de vente. Pi, reca de picou certeze, imparai o gusto dela. Routine senza, ripetizione, de sacrifici, altrui, la spesa settimanale, la lesione de pittura, lacerate com Luísa, fete uma nova amicícia significativa. Marta, uma pensionata catalana, che aveva lavorato per anni neo educazione, e che era diventata, specie de mentori não ufficiali. Me acompanhe, em visite, me diz, me consigle, como inserir-me nela, comunidade local, e me seguem. La beleza de silêncio condiviso. Será comum que uma presença constante nel mi giornate. A consapevoleza che ogni celta. Preso, non mi ilusi, mai che, la mia vita, fosse quella de una dana liberata, da ogni problema. Continuai a pagar spese, a de avere preoccupazioni, a dover affrontare giorni de nostalgia. Mai o senso de possesso, chegli altri avevano,
su dimisse era diradato, la dignitate avevo, costruito, era fatta de piccoli, confine c'è, difendevo com firmeza, não respondo, pi, achei amatchei, me prosciugano, não do pi, saúde surrichiesta, contralo com atenzone e documentei, riguardando ai mai bene, não é uma estratégia de astúcia, cura de se, e o retorno dela. Filha, quando avene, futenil, não se ai fu, grande rabibracho hollywoodiano, arrive, uma chiamata. Verai parlar-lhe, mamma disse Helena. Accetai, uma conversazione breve, impostata, sui nipote, e su questione pratiche. La sua voce era pi, morbida, mena rocata su pretese. Não feci, grandi, gest. Oferi, aiuto concreto e limitado, perché cioni che riguardavano i gemelli, ma non rimocei la condicione che avevo, stabilito, la riconciliazione, non fu totale. In silenzio, capei e search freio, non si sanando com parole, e chei. La responsabilidade de mantenere la própria dignità, spesso comporta accettare afeto incompleto. Ricevete, negli anni seguenti, qualche prêmio simbolico per a riflessione social che, e o libro, igli, interventi, avevano. Aviato, riconoscimento da associazione che lavorano com 11 anni, inviti a parlare in seminari su abuso finanziario e sovranità personale. Accettai com uma certa vergogna. Não cercavo uma medaglia, ma era confortante. Vadir-chei, la mia experienza, potesse diventar, instrumento per altri. Organizai, insieme ad incontrati, per strada durante la presentazione, piccolo gruppo di mutuo aiuto, che poi si trasformi in associazione. Non voleva esser studio legale, né corpo medico, voleva esser uma retice, oferiva orientamento. Ascolto e informazioni su come scidere consulenze legali e medici quando necessário. Lá, letterchei, ricevevo, erano sempre la parte pai, comovente, do mio lavoro publicar. Seia escrevevano, dancei avevano, appena osato, mettere dei limiti, uominicei, avevano. Capito troppo tardi, de haver, dato tutto, e nulla ricevuto, in cambio, qualcuna mi ringraziava perché, grosse ao mio racconto. Aveva trovato la parola per dir. Basta ao próprio filho, ao próprio marito, ao próprio fratello. Questo, pi, de qual se hase riconoscimento, era a minha recompensa. Avevo imparato a misura e o valor de uma vita non inseai, cei se dá, ma inseai, cei se autorizate a esser. Non si una formula universei. Ognuno trova eu. Sue modo, a volte significa andare via, a volte mettere palete, a volte rimanere e chiedere cambiamento. La libertate é avevo, celto quella. Matina Barcelona não era triunfo ostentato, era lá, che si prova dopo aver stabilito, regole-se rispettando la propria dignità. Guardando indietro, vedo ancora la scena del Candeline e la parola che mi squash. Quella parola rimase marchiou. Ma non è l'ultimo verbo della mia storia. La raccontai raccontandola, la trasformai, da ferita aperta, divenne uma lesione che, sparo, aiutato, altri, a difendere la propria vita. Sapevo che non tutti, la famiglia, sono uguali, che l'amor, è spesso complesso, e che la colpa non è. Ma unilaterale. Non volevo punire, volevo che, se compreendesse che a che si dà bisogno de cura. Se ai furono giorni in cui, la nostalgia, tornava improvisa, come vento freddo attraverso uma finestra non ben chiusa. Guardavo lá fotografie che avevo portato con me, Helena bambina con il grembiule, e o primo compleanno, dei gemelli,
la casa che avevo amato. Mi prendeva la malinconia per gli anni che avevo dedicato senza riserve. Poi per tornava lá consapevolezza che quei doni avevano avuto preso che non potevo pi pagare, avevo dato seai che potevo, e o resto doveva esser ricostruito em modo diverso. Negli anni, e o rapporto com Helena se estabilis, su terreno de delicateza. Seai furono, incontri per e compliani dei nipote, messaggesi scambiati e a volte. Telefonate tagliente, che mi ricordavano quanto fosse fradiel la riconciliazione. Non vi fu una riunione de família catar. Não era me objetivo. Preferi cultivar uma relação limitada, mal nasta, in cui e ruule e la richieste fossero chiari. Lei trove sul percorso eu e o mil. Non tutto torn, come prima. E questo fui costretta ad accetter. Audi, quando parlo em publicau, quando me fermo a prender o café com uma amiga, penso aqui o instante em que o celto lá minha dignità. Não é stato ato de heroísmo, né? Gesto de rebelione exibita é stato lento processo de reconhecimento. Supirce eu mil valori não se misurava ao número de volte in cui avevo seduto. O imparato a dir no senza paura de tradire la mia essenza. O trovato a mississi chei-me no trono e senso de comunità chei não pretendeva. No lá da mi a volte guardo eu mar e penso a quanto se amo fragile, ma ó que resiliente. A minha história chei comiciato com uma frase teble pronunciata em uma cucina. Se é transformata em racconto. Condiviso chei. Dato voce. Amou-te silenzi. Sei, che, me comove. Encora, e la forza del picou, decisione. La cartellina com a ricevute, a visita dal dottor. La bolsa pronta nella valigia. Non sono gesti, eroici singoli, ma una sequência de celt chei, cominciando a reconstruir. Uma vita libera dalla, pretesse de altri, se qualcuno me cedesse. Quale sia il vero, regalo che mi sono fatà, responderei senzi, hesitare. La liberdade é ser inteira. Não entendo uma liberdade fatá de isolamento, ou de fredideza. Entendo lá a possibilidade de restare, com gli affetti senza che questi me consumindo. É equilíbrio total, amare senza annular-se, dare senza perder-se, la parola sparaire, che fatto scalper, pu, eser fraintesa, não scomparire e stato, eu modo che. O trovato perecer-si, davvero, ma, a condicione che não, me distruggessero. E per ascolta que esta história e se riconosce. Sapiate che não, existe uma soluzione única. Consultate professionisti, parlate com amici affidabili, prendete-si cura de voi, stessi. A mi celt sono state personali, com uma rete de suporto e com consulenza legale e me diz. Non voglio cheio, la mia esperienza, diventi uma ricetta universelle. Sparo per, che, possa servir e come, spinta per gi, sente, cheio próprio, dono ven, transformato in dovere. Voglio ringraziare, chi mi ascoltata, chi scritto, chi condiviso, uma storia simile. La voce chei. Avevo paura de usare sie fatacoro, e quel coro donato dignità. A morte vite. Se audi cammino com il peto, meno pesante, e per la sama de piccoliaiut, de decisione de fidúcia, data a persone che non mi reno giudicata. Se questa história te toquicato pense che, possa esser o teu a qualcuno te conheci, né o mio. Libro racconto nei dettagli. E o percorso pratico emotivo che, o seguito trovi o link nela. Descrizione, condividello potrebbe esser il primo, passo per cambiare qualcosa,
a che nella tua vita o in quella, de uma pessoa cara,